musica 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 cari amici benvenuti in questa nuova puntata di minecraft e vengoci tornati nell'etern adventure pack con il pandoro del villaggio aspetta vedo che iniziamo eeeh venite natale periodo natalizio si fa sentire anche nell'etern adventure pack però siamo pieni di regali e corte ovunque vediamo un po' che cosa ho trovato un bibiotto guarda che bello ci sono i pupazzi di neve che cercano a tenere lontani gli scorfani c'è qualcosa di utile da poter raziare io ho preso un sacco di cibo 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 ciboso cosa ne faccio? mi ha un shoulder da tirare in testa di zombie la netherrack la netherrack è l'unica cosa che ho lasciato io indietro e vabbè un cd non ci serve a niente ma sono i miei quelli è uguali vabbè ma fai gli avanzi i regali d'avanzo a natale ci si abbuffa tutto e più volentieri giusto? giusto ma io voglio il pandoro che cos'è successo alle teste di quei creeper mi sembra che sia nevicato in testa anche il creeper salve creeper buongiorno buongiorno fate venire la neve fate venire la neve ma sono loro che fanno nevicato si hanno in testa lo zucchero a velo si sono messi in qua lo zucchero a velo sono creepandoro creepandori che carini creepandori mamma mi hai perso tutto cioè ma non hai visto niente c'è neanche spaventato uno qui dentro con le gastia sarebbe qualcosa da gastia senti questo posto si possiamo farci il gasto questo posto comincia ad essere un po' affollato e allora andiamoci in un posto migliore è notte diventata mi uccido è notte colpa del pandora sbocs posso craftarmi una squid bike è fatta è fatta posso andare in giro con lo squid posso essere uno squid dove poi quando superman batman ratman e spiderman e katman vanno tutti a morire arriverà il nuovo supereroe che gli falciderà a tutti squidman sei veramente fatto lo squid no non l'ho fatto lo squid ma arriverà il giorno arriverà il giorno in cui lo squid conquisterà il mondo ce n'è uno la sua sopra con il tetto lì per me c'è una roba buona andiamo aspetta eh stai ferma lì stai ferma lì e ma devi prendermi al volo sei una persona terribile hai detto di star ferma ferma e non ci sei mica stata ferma io sono lì che mi prendessi mi prendi a fuoco mi prendi mi prendi a fuoco vieni qua vieni qua vieni qua accidenti a te vieni qua subito vieni qua vieni vieni che ti prendo le gnatte accidenti non le voglio le sue gnatte e le hai prese comunque fammi andare lassù subito ecco così scappo le roba non c'era niente non c'era niente in questo non mi dice nulla ho perso la dirt ho perso anche un ender pirla come un pirla dai ho perso un ender pirla io come pensi che li faccia i pandora sbocca e ho perso un ender pirla come un ender e ho rovinato pure le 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 questa roba testifiche patate patate bene lo possiamo andare andiamo andiamo verso no aspetta ma non è successo mica niente spaccaglielo questo villaggio fagli male bene nether star serve una qualcosa bene nether star ma guarda fai u su la nether star te lo dice si ci serve per fare l'altare per evocare i testificate morti sè evochiamo morti per ucciterli e vero ci sono ancora puzzolo bruforo e stufolo e no mi sa che ormai sono andati sono andati a sciogliersi Dai dai come neve al sole si sono sciolti come bucaneve dei bucanieri hanno fatto il bucato troppo caldo Vuoi mettere un altro Pandora? Sbox, in suo villaggio si sta ancora recendo Qui in mezzo, qui Qui nel città Qui dove c'è il Crippandoro Vai dal Crippandoro E sparga di quelle, scappa Mamma mia Vai, vai, vai Cosa abbiamo fatto? Cosa abbiamo fatto? Scappa, scappa, scappa Scappa, scappa Di qua, di qua, del mio lato Bravo, no a sinistra, giro a sinistra A sinistra, a sinistra Vai, vai, un po' più a sinistra Dove sono io? Guardami Ieri abbiamo sfidato il super mega Witherstorm in vanilla Ed è stato uno sconto davvero epico Se non l'avete visto vi lasciamo il link in descrizione Anche per scoprire come ha completamente devastato La nostra città in Ultimate Monument Tranne le pecore rosa, quelle hanno rimaste integre Sì, ma le tue pecore E le carbonizzate Il colore porta male Al proposito, dovresti guardarti un po' intorno ogni tanto Che cosa? Eh, potrebbe esserci un'altra sorpresa Dove, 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 cosa, cosa, un altro? Ma sei fatto? Sei matta, sei matta, sei matta Vai, metto l'acqua, vai, metto l'acqua No, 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 no È successo niente Mucca? Psss, mucca splasce Splasce Sono le banane splitte e le mucca splasce E' giustificato niente C'è il Wither Sì, ma sti Wither non stanno facendo abbastanza danni E' fatto una giravolta, guarda Gne, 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 gne Cioè, che senso ha? Maledetti, sono guasti Ne abbiamo mangiati No Vabbè, tre addirittura Ne abbiamo presi tutti e tre guasti Vabbè, andiamocene Comunque, noi ci siamo presi i regali buoni E li abbiamo lasciati in Wither Dai, non si dica che non siamo buoni e gentili A Natale Siamo tutti più cattivi Aspetta Che cos'è quello? E' un contenitore per birce Aspetta, è una casetta con un recinto intorno Sì, è il tempio delle birce anziane Sembra un po' strano Ok, andiamo a vedere Dai le girasoli però Aspetta, salto, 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 salto Non salta, ti ammazzo 3, 2 No No, ti vogliono colpire Ma cosa? No, che cos'è quel posto? Non l'avevo mai visto Sembra di quel posto dove uno tenere Diciamo per contenere una invasione zombie Le vince non le avevo neanche idee Cos'è il tempietto? No, è un Lucky Aspetta Quello del Lucky Block l'avevo conosciuto Ma esistono anche i tempietti dei Pandora's Box? No Veramente? No Ok, ho deciso Io apro il Pandora's Box Tu apro il Lucky Block Ok Vai, 3, 2 Vai, inizia DIA Ok, che cos'è, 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 cos'è Pura, pura Ok, non è successo nulla qui Come è successo nulla? Ah, ok Una mega pozione Fa vedere Della roba Sembra una schifezza È ben niente Che brutta Tecconi La lascio tutta attenta Perché mi sta ritornando Che è boomerangon È il metallo pieno E vabbè, pigliata lo stesso Che ti fa piacere Ecco Niente Cioè, tu hai preso una pozione super mega? Sì Cioè, c'è quella super Lucky Potion Ogni cosa bella La Lucky Potion Le salto L'espirazione sott'acqua Sì, quella Ti odio Lo sai che ti odio Sai che non l'avrai mai Sai che se non me la dai Sai cosa faccio se non me la dai Lo sai, lo sai Ti prendo le gnatte E quando dico le gnatte Intendo fatto le gnatte Non l'avrai mai Andiamo a vedere che cos'è questo posto Perché mi preoccupano un poco Della tutta Però vediamo Aspetta, aspetta Tombe Sono È il cimitero Quella è mia È il cimitero Uno dei posti più pericolosi Di tutto l'Eterna Adventure Park Meno male che è pieno giorno Non ci credo L'abbiamo trovato È rarissimo Ed è Non so se sia positivo Ave l'ho trovato Credo che fosse sotto terra Non me lo immaginavo Ce l'ho aperto Eh, questo è solo un pezzettino Di quello che potremmo incontrare Dentro la casa un paletta C'è anche il sotto Ok, allora Ho trovato una cetta di diamante Eh, che bello Iniziamo la visita O ci suicidiamo prima? Ci suicidiamo prima Va bene Se ci vogliamo suicidare Possiamo direttamente Mettereci in una di queste tombe Credo che posto ci sia Una sella Ho trovato una sella Una sella Cioè, vuoi stare a scarta A mettere tutte queste tombe Oh, che bello Dei monumenti funebri Guarda che schifo Sono anche per noi Che schifo che sono Brrrr Guarda che veramente è Pieno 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 Di bello Di biegi schifose Di tombe Un'altra di diamante Proviamo a rompere qualcuna Giusto per Che possono servire a qualcosa Tu come rompi? Rompi sotto? Sì Pala di diamante La palla più forte del mondo No, la palla di diamante no La palla di Minecraft Story Mode Un piccolo diamante che possono essere Un'altra accetta ho trovato Un'altra accetta Ottimo Il piccolo diamante L'ho sempre avuto Sta arrivando un uraganino Mi sa Siamo un po' attenti Le cose vanno Le Quelle cartate vanno aperte Sì ho qualcosa Vanno aperte Su facciamo qualcosa Di ferro C'ho una testa Che bello Testa di ferro Niente No comunque Per quello Uno trova un sacco Di oggetti interessanti Ma non possiamo Passarci la vita Sai quanto ci permetteremo Passarci la morte? A farci dare il benvenuto Che cosa Stanno arrivando Stanno arrivando Sono un po' di padroni di casa Eh temo che sono qui I custodi Mi sa Buonasera Abbiamo disturbato La cuiete dei morti Che teneri che sono Oh guarda C'è una tomba davanti qua Non è che lei Le tombe ovunque Le stai rimettendo Dopo che le apri Ma perché le rimetti Così da lontano Non si capisce niente Ma è stato mezzo distrutto Ma ammazzatevi Ammazzatevi In pieno stile Cimiteroso Che cosa È quel creeper Che cosa È quel creeper Guarda Il creeper delle feste Il creeper Con un'acqua Esplodi No esplodi Volevo vedere Esplodere Ti odio Noi non hanno ucciso Gli scheletri No Abbiamo un cd Che cosa ve ne faccio Nel cd Ah mi odio Sembra l'intrata Di ultimate monument Questo fuocherello qua Che tenerezza Dai proviamo ad entrare Non ne usciremo vivi Che ne dici Mai più Vabbè dai Questi qua si stanno divertendo E qua è il posto migliore Per morire Di un cimitero Esatto Se stanno divertendo Lasciamo di Che cosa sei andato a fare Darkness is coming Ti hai disturbato Non lo so Sono stato maledetto Sono stato maledetto Sono maledizio Cosa vuol dire Cosa vuol dire Cosa vuol dire Sono maledetto Non lo so Ho visto tutto buio Hai trovato qualche tomba di diamante Qualcosa Ma aspetta un po' Si sta montando il sole Dove essere a casa adesso Sbrigati Si sta montando il sole Qui fuori Sarà una Un inferno Mamma mia Vi immaginate qui fuori De notte C'era una storta qui L'hai messa tu No non ho messo niente Andiamo Andiamo Dove entro io scusa Dall'entrata C'è anche un'entrata Ciao Ciao Dice che arrivano Non lo so Te ti senti a tuo agio Qui dentro Dice che Non dobbiamo entrare Nelle miniere Aspetta ho un'idea Visto che questa sarà la nostra tomba Tanto vale portarsi qualcosa Nell'aldilà da mangiare Quindi sentiti libero di mangiare la mia torta Quando vuoi Hai preso delle torte Si Ho preparato anche della lapide Guarda se ti piace Abbiamo anche una lapide Oh almeno una lapide matrimoniale No è singola Ci spingiamo un pochino Ok aspetta che metto la porta Ho trovato una spada incantata No è mia Ah no Ok ecco fatto Ok vuoi una palla di neve Una palla di neve Come hai fatto a castare una palla di neve Ci devo provare Una palla di neve No ho detto un'altra cosa No me l'ha lasciata prima gli omini di latta Lì come si chiama Ah ma c'era l'entrata al cimitero Si già c'era l'entrata C'era anche l'entrata Ho scavaccato io No non sono entrata Che? Sono spavati tutti Che cavolo ci fai fuori? Torna dentro subito Guardate Guardate Si sono spavati tutti Via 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 Torna dentro Via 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 Che diamine Non credevo che ci stavamo spavati tutti Così in fretta Non si entra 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 più Non si entra Mi stanno buttando da destra e manca Vieni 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 Ma è possibile? Chi sta? Chi sta? Cosa? Catti manori Catti manori Catti manori Ma ti manori Ma che cane Uccidi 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 E' cattivissimo E' cattivissimo Ora è morto Ma che che Ci ha reso la torta frambè però Eh Questo è stata una bellissima cosa Vi rendete conto che cosa c'è qui fuori Qui fuori c'è il più grande quantitativo di mob Appena risvegliati dall'oltre tomba Che si sia mai visto nella storia Appena risvegliati Appena che ci vogliono fare Ah no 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 Interno dal sbasso E ho detto che si arriva qualcosa nelle scala No la testa di zombie no Ok io sono notato qui No sono benenata Eh siamo tutti pili di schifezze Salve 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 Che ci fai laggiù No i gatti maledetti i gatti maledetti Chiudi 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 basta chiudi Chiudilo chiud Gatta cosa diavoli l'hai fatto Tu che diavolo sei andato a fare Di nuovo la torta fra me S'ha buona No fermali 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 Ok Ok Sicuro che non ci passano i gatti di sotto Eh non lo so Non avevo mai visto i gatti I gatti maledetti zombie Siamo neanche che esistessero Che diamine di cibo Guardalo lì Guardali lì Che c'è il gatto schereto Il gatto zombie Il gatto pazzo Il gatto pardo Mamma mia Terribile Si riesce a abbattarli di sotto Si qualcosa si è fatto Allora La prossima puntata Sarà Sarà la nostra tomba Esatto Sarà un vero Inferno Noi vi ringraziamo Tantissimo Pensate con noi Avete visto In diretta La scoperta Di uno dei posti Più catastrofici Della storia di Minecraft Non vediamo l'ora di scoprire In quanti modi moriremo C'è un piccolo effetto collaterale Di questa cosa Noi dovremmo avere un punto di spawn Ah Ma dormiremo da morti qui Ah qui non si riesce a dormire Ci sono un po' di mob fuori Perché noi abbiamo messo un letto un secondo Prima che si spawnassero tutti Perché qualcuno doveva farsi le giratine E tu potevi farlo un letto intanto No ce l'ho il letto E lo spingete Non c'è posto in tutte queste tombe Morirete domani Grazie ancora Eeeh Alla prossima Con Ritare ragazzi Ma no No